Ascolterete ora Sempre con te nella interpretazione di Fausto Cigliano. Balliamo? Ballare? Già, visto che non vuole uscire a vedere il paesaggio. Ragazzi, vogliamo ballare? Brilla il sole più fulgido in cielo se tu sei vicina. Com'è triste la notte per me quando tu sei lontana. Il tuo sguardo è una fiamma d'amore che brucia. Perché balla così? Così come? Sono pazzo di te. Lei si fa suggestionare troppo da queste canzoni. Ah, è perché i suoi amici la guardano. No, sono due camerati. Che vuol dire? Mi scusi, sa, ma in italiano non c'è. Che vuol dire? Vuol dire amico. Ah. E quale dei due è più camarade? Cosa vuol dire? No, dico, qual è quello con cui studia meglio il linguaggio dei fiori? Geloso, eh? Proprio italiano. Invidioso dei suoi amici perché stanno sempre con te. Sempre con me? Sempre con te. La canzone. Ah. E ti senti felice quando così dolcemente mi baci. Dimmi ancora le parole più belle per tutta la vita. Voglio sognare. Perché non usciamo? Fa freddo. Ma il paesaggio è bello e c'è la luna. Uh-huh. E poi, sì, vorrei un consiglio per i fiori da piantare in giardino. Ah. Andiamo. Allora. Una piccola casa, un giardino, l'azzurro del mare. Lei sa come dicono i cinesi? E chi ti dice che questa sia una disgrazia? Così l'incidente della valanga potrebbe anche rivelarsi una fortuna. Lei dice? Ma certamente. Permette, bella fanciulla? Fanciulla? Dica donna? Oh, pardon, signora, permette? Pardon. Come vede, signora, una stazione non è sempre un punto di partenza. Può anche rivelarsi un punto di arrivo. Come parla bene lei. Un punto d'arrivo vuol dire un porto sicuro, un rifugio dopo la tempesta. La tempesta? Per essere precisi, la valanga. Veramente io lo devo ad un'altra tempesta. Alla tempesta della vita. Il mio cuore è stato sconvolto dai marosi. E affondò? Sì. Dopo la morte del povero Amedeo. Vedova? Abbastanza. La vedova è la donna ideale completa. Vede, cara signora, la compagnia e la solitudine. Come vero. Dopo che il povero Amedeo se ne andò, io rimasi sola, terribilmente sola. L'essere più solo del mondo. Prego, dopo di me, signora. Vedovo? Non ancora. Scapolo. Scusi, capo, mi mette una firma qui, è per l'orario. Ma non è il momento adesso. Venga, venga. Che? Le parlo da amico, si mette gli occhiali. Gli occhiali, gli occhiali. Eccoli. Guardi adesso. Guardi. Sarà bene che quelle carte andiamo a firmarle in ufficio. Ti meriti un altro grappino, fuggiamo. Andiamo. Che posto delizioso. Mi piacerebbe viverci. Una notte non è tutta la vita. Dopo un po' si stancherebbe. Può darsi, ma mi piace pensare che tutte le notti potrebbero essere come questa. Io sono nato qui. Ho visto neve anche più alta. E sulle montagne la luna riflettersi anche di più. Ma questa è la notte più bella che il mio paese mi abbia regalato. Chissà che non siano state le canzoni d'amore che abbiamo ascoltato a suggestionarci. Forse è una notte come tutte le altre. No.